L'Associazione Culturale Italiana di New York presenta la dodicesima edizione del Festival della Musica Italiana di New York. Ospiti d'eccezione Fausto, Leali e Clementino, con la partecipazione di Sasa Selvaggio, Marco Barofaldi, Maria Venuto e Vini Medugno, gli attori di un po' sozzole Maria Maurici e Amato D'Auria, Beppe Stanco e Cesare Raschel. Guardami, ascoltami, anche io provo... Con l'orchestra di Angelo Venuto e in Voices, domenica 13 ottobre alle ore 3.30 presso il Master Theater Millennium in Brooklyn. Per informazioni telefonare al 718-406-4933. Io ti aspetterò...